Buonasera. Scriverò questa sera una lettera a Italo Manfredini, il nostro autore e scultore, agli amici poeti e voi. Allora, caro Italo, artefice e nocchiero, cari amici poeti, viaggiatori insonni. Partiamo questa sera su una barca per un viaggio nel mito, un viaggio nel mito del tempo. Dice e recita un arcaico canto africano, Mayombe, Mayombe, con il remo nelle acque oscure della notte, con il remo. Buonasera, grazie a tutti della presenza. Come vi sarete accorti, Alberto non ha solo parlato, ma ha anche cantato. Almeno io ho avuto questa sensazione e ho ricevuto questa emozione. La poesia appunto non è solo canto, ma è anche incanto. Credo che tutto questo sia racchiuso in quello che ha detto Alberto. Maria Attanasio, l'origine. L'origine, la buia scaturigine, pozzo, torrente, sotterraneo, scala che gira a vuoto su se stessa, tra mappe erose dalla salsedine, il sembiato a piede fermo. Vi sono disperazioni di treni per me, linee elettriche, disegnate nel cielo. Umberto Bellintani. Primavera 53. Non più estasiato, ammiro sopra il borgo
quando la luce tramonta sulle case e l'alto uccello nel cielo della sera passa volando e si perde senza un grido. Le marionette, nel vino una farà l'inchino che ribolle nelle coppe, ruscelli di latte appena nate, linee di gabbiani, coni di gelato, nani d'un universo di vetrati. La seconda poesia in lingua, e così poi darò la traduzione in italiano, insomma. Digo rostro di arena. Digo rostro di arena, i digo labio, sì. Dico l'uso di sabbia, dico l'uso di sabbia, dico labbra, e parte di sabbia, dico dolore di sabbia, e dico mani e carezze di amore. Che in pieno giorno ci porta via, quella rosa franca che appare all'unione, sua orbita segreta, sua infantile luna. Siamo noi, il luogo della cronaca. Racontez, sorti d'un rêve de brouillard. Sorti d'un rêve de brouillard, la vallée luit dans la lumière mouillée, tandis que l'abondance du feuillage s'éveille et tremble. Когда горшок обжигает бок, гончар остается на. Когда спира истекает пот, поэт, несомненно, бит. Ребенок дунет и станет шар крутиться вокруг оси. А что на шаре, игла, тимор, узнает потом один. Quando dalla penna scorre il sudore, il poeta di certo resta pesto, soffia il bambino, il globo allora si mette a girare intorno all'asse. Che sul globo fame moria, lo saprà sì, ma più tardi, solo. Katalin Ladik, la fossetta delle mimose. Oh, che fessura, tenebroso abisso che spacca l'orto delle mimose. Il cielo si spalanca e non ci sono le stelle. Valerio Magrelli, guarda questa bambina. Guarda questa bambina che sta imparando a leggere. Tende le labbra, si concentra, tira su una parola dopo l'altra, pesca e la voce le fa da canna, fila, si flette, strappa guizzanti queste lettere, ora alte nell'aria, luccicanti al sole della pronuncia. Ancora a fine mese, fischiano sotto la terra più tenaci di ogni scorso ottobre, i grilli e tutti gli altri numeri insetti sprofondati dentro le lunghe crepe, le fessure fitte che la luna imbianca, oltre le grandi, pallide, ramate foglie della notte. Ancora un'ora strappano alla corsa dei venti, alla nebbia d'autunno, che dai loro stacca un'ultima farfalla infreddolita. Il bel cammino su una foto delle due sorelle. Che ricchezza, un fratello, signore, e una sorella, signora, un gran dono che la vita riesce ad agiare piano come un calendario magico, beato, carnevalesco, dove i numeri sfiorinano all'indietro, in anni e secoli a venire, e le foglie e i lampioni tranquillizzano, segrete, luci non più attese dell'alba perché spente da sempre come orbite bianche
la stella di Oriente, non veduta, mostra scie luminose e non graziate. Oggi, rese inermi dal tempo, sfilano ombre su ombre e carte. Le due mani si stringono in abbraccio e reggono il cammino. Spingono in su i polmoni, alitano il vento, stelle, i lampioni della sera. Mani che toccano e sorridono, sodali, liane e capezzoli che spingono o allontanano la sera. Bianche calzette bianche, barchette dei bottoni, bianche le scarpe e margherite e belli i denti, bianchi di un riso, che bella la sua sera. Grazie. Dei tendini recisi, ho paura della luce, ho paura del sasso che chi è morto e tutte le notti avrò paura che tu mi baci di gelo e mi tiri in piedi. Sterminati, supremi, esclusi a sorte ed astrofiri, raggiungibili soltanto da pensieri, invocazioni mistiche di amore, uguaglianza, chiedersi che cos'è un pensiero, mentre la materia è stanca di aspettare. Non si tratta delle stelle o della storia, tradurre nella lingua le cose che non si possono dettare, ma sono diretti all'uomo tutti quei segni che compongono il presente. E se una volta giocavo la roulette con sei pallottole nel tamburo,